Grazie Andiamo Cambio Sì Ah no dopo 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 questo cambio Mi andremo, fate l'ultimo Hachime via Hachime Sofì vai a bere un po', dopo ti faccio rientrare Vai André Vai Bravo André, chi hai più forte è meglio Dai ragazzi su, forza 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 Dai Vai Francesco, su, su, su Alta la guardia Tira, tira Vai André vai No, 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 non puoi dire Paolo si regola, non ti preoccuparsi, si sta controllando, si sta regolando Non è il tipo esaltato come dicevamo prima Non è il tipo esaltato come dicevamo prima Stai tranquilla Stai tranquilla Sì, la guardia Un buonaccione come me Vai André Se lo guardia Quando lo vogliai In me è andato in certo C'è anche un ruolo che è rivestito Ancora lo conosco Vai Paolo, vai André Chiame